Gibson 225 del 1955 è una chitarra che nasce ovviamente per il blues, con un pickup P90 monobobina, un singolo pickup, è una single cutaway con il top in acero, le fasce a fondo sono in mogano e quindi sono caratteristiche di legni che danno calore al suono, quindi è una chitarra della sonorità molto mobile, usata principalmente dai neri che suonavano blues, meglio con le dita che con le mani. La tastiera è in palissandro, anche la tastiera concorre alla morbidezza del suono, che l'ebano è più freddo, il palissandro è più caldo. Lo strumento monta le meccaniche originali, il manico è in mogano, una bella chitarra completamente vuota col tendicorde, ideale per il blues. Thank you.
Salve, sono Stefano Barbati e seguirò su questa bellissima Gibson del 55, proverò ad eseguire un blues. Questa fantastica chitarra e suonerò Phantom Power tratto dal mio CD Exotica.